Rete. Tomas, concentrati sulla preghiera. Asmodeo! Asmodeo! Re di Chahenna, questa è la croce del Signore. Lascia andare il ragazzo e rifugi dalla luce di Dio. Riconosciti inferiore a Dio. Mai! Fuori! Fuori da casa mia! Questa è la casa di Dio! Non senza mio figlio! L'oviglio non c'è più, la sua anima brucia e margiscia all'inferno. Riconosci il tuo nome, Asmodeo. Mai! E chinati di fronte al potere di Dio Onnipotente. Accoglimi, cari! Maria! La regina del Dio Onnipotente, tu sei perennetta dalle nate. Io sono il re, siete sotto il mio dominio. Chiediamo in mente a Dio Onnipotente. Qui voi resterete, dannati per l'eternità. Adesso è l'ora della nostra morte. Di schiacciare la testa a Satana. Io sono Asmodeo, re di inferi e voi siete sotto il mio comando. Chiediamo in mente di impiarci legioni di angeli, perché ai tuoi ordini e per il tuo motore perseguiti non gli spiriti maligni. Li combattano dappertutto, reprimano la loro razza e li respingano quindi nell'abisso del dolore. Mamma, mamma, aiutami. Gli parli, Giulia, gli parli. L'amore di una madre non fallisce mai. Harry, Harry, ti voglio bene. Gli parli! Harry, torna da veneto. Harry, ti prego, parlami. Mamma, mi stanno facendo male. Oh, signore. Harry, ci serve il tuo aiuto. Tu devi resistere. Non ce la faccio. Tu devi resistere. Mamma. Harry! Che cosa succede? Oh, mio Dio. Porca droga. Dio Onnipotente. È in entrambi. Vieni! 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 Dammi quello che voglio. No. Tu devi arretti a me. Giulia! Te l'ho detto, Baldraca! Voi morirete tutti! Eh, ti prego! Temi, non c'è più! Giulia! Resista! Non perda la fede! Credo a me subito i miei pezzi! I tuoi figli non ci sono più! Prego! Previti, prego! Ti voglio bene! È me che vuoi! Lascia andare i ragazzi! Soffrono tutti per colpa tua! Di le parole, maialino! Sì, il martire che sognavi di essere! Sì, il mio maialino! Prendi me! Mamma! Sì, il mio maialino! Sì, il mio maialino!